Ciao a tutti, vorrei dedicare questo video alla lettura di qualche mia poesia che ho dedicato al cielo. Questa mia prima poesia l'ho intitolata Stelle. Stelle brillanti, infinite lampare, ammassi distanti, immenso contemplare. Noi astanti non possiamo contare i fuochi infiniti nel buio scintillanti. Quest'altra mia poesia l'ho dedicata invece al sole. Caro sole, stella preziosa, madre della vita, luce radiosa, gioia infinita, il fiore che sboccia, la frutta che matura, il volo della goccia, ogni buona verdura, lampada invisibile nella volta oscura. Quest'altra mia poesia invece l'ho dedicata alla luna. Luna piena, luna piena. La luna splendente, romantica lanterna, nelle segrete tenebre, ombre disegna. Sulla terra rischiarata, gli alberi fantasmi riflettono paurosi, spettri eccitanti. Quest'altra mia poesia l'ho intitolata Cielo turchino. Cielo turchino, lontanamente vicino. Mirarti al mattino, gaudio divino. Una nuvola passeggera ti copre messaggera del temporale imminente, un bubbolio già si sente. Passata la tempesta, si rende manifesta degli angeli funesta una gioiosa festa nel cielo silente. Quest'altra mia poesia invece l'ho dedicata alla neve. Neve silente. Candido cielo. Candido terreno, zucchero a velo sparso sul fieno. Scendono aggraziate le piume delicate sulle valli immacolate e montagne incantate. Case coperte, comignoli fumanti. Un corvo solerte cerca sementi. Antico spettacolo. Quest'altra mia poesia invece l'ho dedicata all'arcobaleno. Arcobaleno. Arco colorato dal fascino fatato, congiungi slanciato gli estremi del nuvolato. Un bimbo alza il dito, indica alla mamma il disegno stupito. D'entrambi lo sguardo è rapito, estasi d'acchito. Quest'altra mia poesia invece l'ho intitolata Ognuno è parte del tutto. Al cielo volgo le mie pupille bambine, al grande immenso di luci senza fine. Ammiro son solo, piccolo mortale, nel cielo le infinite brillanti lampare. Smarrito mi sento se mi isolo dal creato, ma in Dio non pavento, son parte del creato. Questa mia ultima poesia invece l'ho intitolata Il cielo nell'anima. Polvere brillantina sul nero inconsistente, luccicante extrafina, incanti la mente. Di chi l'occhio al cielo mira, di chi nella sua anima entra, ognuno gaudente sospira che nel divino s'addentra. Quanto sono belle le fiammelle accese, interminabili stelle che l'Onnipotente stese in cielo e nel nostro cuore. Forse se guardassimo di più il cielo, se gli uomini guardassero di più il cielo, il mondo sarebbe migliore. Perché io credo che quando l'uomo guarda il cielo, in automatico guarda anche dentro di sé. E non c'è cosa più utile, più straordinaria di guardare dentro di sé. E divenire consapevoli di se stessi e di ciò che ci circonda. Di divenire consapevoli che noi siamo parte di tutto questo universo straordinario, formato da migliaia di stelle, da migliaia di mondi. E poi,
questa terra straordinaria, del fatto che noi dalla nostra terra vediamo il cielo così bello, azzurro, e quanto invece alla fin dei conti il cielo è sempre nero, e l'universo è sempre nero. Se noi andiamo oltre la nostra atmosfera, il cielo è sempre nero e le stelle brillano sempre. È la nostra atmosfera che alla luce del sole diventa celeste, azzurra o celeste, e noi la vediamo di quel colore. Ma poi la sera l'incanto torna al suo colore originale, cioè il nero. Si accendono le stelle che ci richiamano ad alzare gli occhi e a contemplare il mistero che ci avvolge e che non smette mai di invitarci ad indagarlo, perché io credo che uno dei fini della nostra vita sia proprio quello di indagare il mistero che ci circonda, il mistero che ci avvolge. Chissà, forse il cielo è la nostra anima proiettata lassù. E come ho detto all'inizio, quando noi vediamo il cielo, è come se vediamo dentro noi stessi. La nostra anima pura, sempre vergine. Che noi, diciamo, seppelliamo dentro di noi da montagne con montagne di cattivi pensieri, di cattive azioni, di cattive parole, con montagne di cattiveria, con cumuli di cattiveria. Prodotte, tutti i prodotti, tutte immondizie prodotte dalla mente, che oscura, diciamo, la nostra anima pura, la nostra consapevolezza, che è sempre bella, sempre vergine, sempre limpida come il cielo. Purtroppo noi viviamo sempre, quasi sempre, con la nostra anima piena di nuvole, coperta dalle nuvole dei nostri cattivi pensieri, delle nostre cattive azioni, della nostra cattiveria. E non ci accorgiamo che oltre quelle nuvole c'è il cielo limpido, sempre limpido. Grazie per avermi ascoltato. Guardatelo di più il cielo, perché è bello il cielo. A presto. Ciao.